Voi non m'amate e io non v'amo. Pure qualche dolcezza è nella nostra vita da ieri. Una dolcezza indefinita che vela un poco, sembra, le sventure nostre e le fa, sembra, quasi lontane. Ben ieri mi sembravano lontane mentre io parlava, mentre io v'ascoltava. E il mare in calma appena appena ansava ed eran quei vapori come lane di agnelli sparsi in un benigno cielo. Mi veniva da voi o da quel cielo e da quel mare l'umile riposo. Certo, in un punto io fui quasi oblioso. Lane di agnelli, gigli senza stelo, vaghe bianche apparenze in cielo, in mare. Come leggero ai lidi ansava il mare. Il vostro passo diventò più lento. Come leggero anche. Ed io era attento più al ritmo di quel passo o a quell'ansare, o alle vostre parole o al mio pensiero. Parea che io non avessi alcun pensiero. Non pensava. Sentiva solamente. Dite, non foste mai convalescente in un aprile un po' velato? È vero che nulla al mondo, nulla è più soave. Qualche cosa era in me di quel soave. Pure voi non mi amate, io non v'amo. Pure quando vi chiamo, io non vi chiamo per nome. E il vostro nome è quel dell'ave. Nome che pare un balsamo alla bocca. Quando parlate, io non guardo la bocca parlare, o almeno non troppo guardo, ascolto, comprendo e rispondo. Il vostro volto non muta se la mia mano vi tocca. La vostra mano è quella che non dona. Nulla di voi si dona. Però nulla io vi chiedo, nulla attendo, sebbene, debolmente sorridendo, come chi langue e pur non s'abbandona. Oh no, voi eravate ieri stanca. Voi eravate ieri molto stanca. Oh, tanto che vi caddero di mano i fiori. Non è vero che di mano vi caddero le rose, tanto stanca eravate. Così vi vedo ancora. E fate che così vi veda ancora un'altra volta sola. Forse, oh no, sorridete. È una parola vana questa che io dico. Voi, signora, siete per me come un giardino chiuso. Siete per me come un giardino chiuso, dove nessuno è penetrato mai. Di profondi, invisibili rosai giunge tale un divino odore effuso che atterra ogni desio di chi l'aspira. Non ad altro la nostra anima aspira che a una tristezza riposata, eguale. Conosco il vostro portentoso male e il dolore che è in voi forse m'attira più della vostra bocca e dei capelli vostri, dei grandi medusei capelli bruni come foglie morte, ma vivi e fien come langue attorte della gorgone, io temo, se ribelli e pieni del terribile mistero. Me non avvolgerà tanto mistero. Dicono che nel folto delle chiome voi abbiate una ciocca rossa come una fiamma nel folto chiusa. È vero? Io la penso e la veggio fiammeggiare. La veggio stranamente fiammeggiare come un segno fatale. Oh passione, arsa quel fuoco! Tutte le corone della terra non possono oscurare quel segno unico. Voi siete l'eccelsa. Voi che passate, voi siete l'eccelsa. E passate così, per vie terrene. Chi osa? Chi vi prende? Chi vi tiene? Siete come una spada senza l'elsa, pura e lucente, e non brandita mai. Oh, dove sono giunto? Perché mai vi dico queste cose? Perdonate chi sogna. Perdonate, perdonate. Il tramonto è una fiamma e i marinai cantano dalle navi e odora il mare.
Voi vedete? Non è lo stesso mare di ieri. Voi vedete? È un altro cielo. Lane di agnelli, gigli senza stelo, vaghe bianche apparenze in cielo, in mare. Queste cose rispondono meglio a noi, meglio alle nostre anime stanche. Noi saremo paghi di qualche dolcezza mite. Noi cercheremo una tristezza riposata ed uguale, ed abbia i suoi cieli velati, aprile, come ieri, i suoi mari quieti, come ieri, sì che possiamo noi recar lunghessi lidi o sotto gli alberi sommessi colloqui e sogni e taciti pensieri. O voi, dal dolce nome ch'io non chiamo, poiché voi non mi amate, ed io non v'amo.